Michele d'Avanzo di Cicciano Napoli Io resto a casa Il coraggio, la paura sopportò Un bimbo, un cielo colorato disegnò Una casa sola nella verde pianura guardò Il sole con un sorriso aspettò 25 marzo 2020 Un c Phillip Il coraggio, la masacre Un cipollario, la marea Un cipollario Un pezzo Un ap sino Un cipollario